Martin Luther King diceva che per farsi dei nemici non è necessario dichiarare guerra, basta dire quello che si pensa. Vi racconto il percorso, la visione, il progetto, perché abbiamo in testa un'idea d'Italia, un'idea di Europa destinata a fallire. A fare l'amore cominci a tu. A fare l'amore cominci a tu. A fare l'amore, a fare l'amore cominci a tu.